Grazie Tira Va bene Così Non lo scambio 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 Vado qua Bello Grande Stel Bellissimo Ok vai dentro Dai Vamo Sì Sì Al metro Vado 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 Grande Andri Vado Vedri Vedri Siamo a posto Vediamoci bene a posto La rubiamo palla lì Da Figa Calma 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 Raga, ma ragazzo. Vai solo, raga, vai solo così. Ancora! Sbucca! Va bene, bravi, bravi, va bene. Vai, bravi, bravi! Vai, calar con poco. Va bene, raga! Buon cazzo! No! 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 Calma, calma! Calma, sì! Calma, sì! Calma, sì! Calma, sì! Calma, sì! Ora sei in mezzo, bravo! Luca, devi stringere, Luca! Buona, ragazzi! Ma porca puttana, ma non ci credo! Forza, calma, puzza! Ti pare di dita! Faccio, faccio, faccio! Stai giocando a 13 minuti! Continuo! Vai! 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 Ah, è il tuo tiro! Ok, idroscalo, faccio io, caldo! Guarda, guarda tutto! Guarda, guarda tutto! Bene, è il tuo tiro! A casa non fia! No! Non abbiamo visto così! A casa chi cazzo! A casa chi cazzo! Vai bene! Ma non ci danno di dobbiamo fare la sglada! Ma che puoi meno, eh, raga! Vai, raga, non fermiamoci però, eh! Vai, raga, non fermiamoci però, eh! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Siè, vieni! Non vogliamo! No, vogliamo! Oh! Vieni! Allora, ai tá, hai ancora un... Sì, vieni, vieni, ai vieni! Grazie.